E questa sera vogliamo alzare tutti i mani! Dieci trabande ed artisti emergenti provenienti dal sud Italia sono arrivati a Bova Marina per conquistare il loro palcoscenico e per dare il meglio di sé. Sei ore di musica live, danza, show tra le onde del mare e le onde del rock. Tuffati anche tu a ritmo di musica. Diallo TV a Music Festival Lunedì 1 e martedì 2 settembre alle 21 su Telemedito, canale 625 Giovedì 4, speciale All Day 24 ore di festival su Telebova Marina, canale 628